Il padre provvederà al pagamento della rata di mutuo dell'importo di euro 2000 mensili Qua con la giustizia sai com'entri ma non sai mai com'ecci Se non c'è nulla da aggiungere possiamo passare alle firme Mi chiamavo Amore e mi ha levato tutto Pensa se io stavo sul cazzo A noi c'è bisogno che mettiamo il nastro nella municipale Sembra che abbiamo fatto un incidente L'incidente l'ho fatto io quando t'ho sposato Cazzo però non ne ho secca nulla Tanto non dura Non dura finirà di merda Massimo lei è Tronza maledetta Massimo lei sta senti a me Lassa le verdi e le femmine Io sono tornato a casa con mia madre Sono rinato Oh Massimo che cazzo ma mi fa prendere un colpo così Ma che sei matto Grazie a tutti